Prima di cominciare lascia un like, iscriviti e attiva la campanella Vi ricordo che potete supportarmi nello shop di Fortnite inserendo il mio codice creatore TNTBURNY per i vostri futuri acquisti Che dire Mi sento elegante E' morto vero? Oh c'era un autocrat Ah sono morto, sono morto, sono morto Ho ribloccato, va tantissimo Mi sono sparato via ragazzi Quello non so a che punto sei arrivato Però fino a un certo punto come ti ho già detto l'altra volta E' una serie tv bella Io ho smesso la venta stagione Eh vabbè Non era ancora arrivato Negan, stava arrivando No, no no C'era tipo Come si chiama il commendatore Il governatore Il governatore Il governatore Il vecchio No, qui c'era il governatore Era una puntata di chiama il governo di lui Bravo Negan arriva nella setta Ah del duro Il pezzo di macchina a mori Da lì è finito il goldfin dead Aspetta, dimmi Il pezzo di macchina a mori Che non è appena niente facile Tempo sciolto Ve lo dico che ho già fatto Take un'arma Puoi attacco di viola Se hai un'arma vai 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 Vabbè è un water Case coffee Però c'era uno che non era un bot ragazzi Infatti non è pingato Infatti non è assolutamente pingato Ma ci sono dei bot Sì, sì Ragazzi Vi rendete conto quanto mi piace questa season Ho fatto le missioni senza di voi Cioè ho fatto questa missione Questa è una cosa bruttissima È veramente una cosa veramente brutta E io mi dissocio Va benissimo Va benissimo Oh aiuto Non me lo fa colpire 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 Albe Per cui si scopi Ho provato a non scooparlo Col cecchino Se ne me sono a molly loro No sono visto Arriva È bianco 42 bianco Ma io come a cazzo qua Qua di 42 bianco Posso le sfocche Ok vabbè Così riporto i bellini Perché Oh la ma Ah bravo insino Guarda È una nostra che volevo dire È tornato il doppio pompa ragazzi Cioè C'è il double pump Solo con un'arma Con la doppietta esotica Se te prendi quello E c'hai un'altra pompa Non ti fa ricardo Ti fa double pump Ah perché È il dab Fa anche da Da movement Beh è il grosso Sì Ma la doppietta esotica qual è? È la più bella di tutte Ma dov'è? Dove la trovo? Vetture vantaggiosi Eh c'è non c'è l'allumino però Andiamo in save Giamma ya Madonna mi ha fatto paura No Boa c'è proprio full team sopra Ok dove siete voi? Io sono non sopra Sono proprio sopra il campanello Occhio a quelli che ci arrivano da qui eh Occhio qua sopra perché costruire non è facile qua sopra Ah però Oh ma c'è una barca Sì C'è una barca di ragazzi Sì sì no qui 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 Eh quella lì dicevo Venti blu Ma lo ha preso C'è una barca di ragazzi C'è una barca di ragazzi C'è una barca di ragazzi 20 blu Ma lo ha preso 20 blu A terra Vai avvalita proprio Occhio che stai di qua eh Stai a gol o due Sono due Due? Sì Che cazzo sono? Sto finita? Sì Che cazzo sono? Sotto Sono qui sotto Eccoli qua Dove? Ok Hai rotto lo scudo a uno? Non è quello a cui sto sperando quell'altro Dove? Sono cosotto sotto Ah ma è che cazzo tanto Sì Sotto 23 28 5 Poi non c'è miller arma Quindi si fa un mare Che il fine Vada Sperato Oh Occhio cheточone qui sottose No Sono cascato Ig Mi non c'ho più colpi da salto Soro sky Morto Ne Me ne Ghiotto Proprio Fatmi Grazie Sì Bene, c'è 600 di mattone e 400 di ferro, legno giù Vediamo Sì, c'è 600 di mattone Sì, tieni Vai Giochiamo Dove siete? Sì, stiamo tutti insieme, vai, stiamo qua, stiamo qua Sì, infatti ho fatto malissimo a quello sopra Che sta scendendo, sta scendendo Oh, ma che cazzo di Da dove mi invita Ragazzi, è piantissimo, ho fatto Sopra 40, 60, ho fatto io È morto, vero? Oh, c'è niente sopra Ma c'è morto, sono morto Sono morto Mi sono sparato via, ragazzi Mi sono sento a voi No, a me no Chiaro di gente Era schermish Lotto lo scudo Lotto lo scudo, un altro Sono tutti senza scudo, eh, Albe No, è scusa Non piacere Eh, scusa No, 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 no Madonna quanto Siamo tre contro due, siete due contro due in realtà C'ho quanto di vita C'ho gli scildini quando muoio Che stanno cercando di salire da te, ma... Sì, sono passati avanti Aiuto Ci stai curando? Non c'ho vita Cazzo Lì c'ho gli scildini, però... Però non c'ho vita E Nico No, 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 no Ok, no Atterra uno Un minuto più sbagliato, no Molto, molto bene Inicita Oh, merda Ok, ha scelto lo... Meno male, guarda, meno male Lo puoi laserare da sopra, eh Lo puoi laserare da sopra No, l'ho dato a 35 bianco Ok Sta restando sicuramente No, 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 è morto, è morto, è morto Siamo due contro uno L'unica cosa è che sicuramente... Ah, più cure di te Sicuramente non c'è tanti materiali, eh E' mattone, ehi, c'ho ancora un... Dove neve ce l'ha? Tentuno bianco? Se lo vedono la vita Eh no, c'è tentuno bianco Stanno alla penne l'hido Chi è che è quel coso? Io Ma potete andare indietro, mi sa Sì, ma ho favoritato E' l'intercheco No, che già non è un secondo Sì, sì, sì Oh, sì Sì Bravi, bravissimi Ragazzi Questa può anche essere... Questo è contenuto Guarda, un endgame dal canale, cazzo Guarda, un endgame dal canale, cazzo Guarda, un endgame dal canale Guarda, un endgame dal canale, cazzo Grazie.